Siete voi i cazzoni che dovreste far cacare quel porco idiota del re? Allora, confessate, siete voi? Sì, sì. Dategli tutto, orta. Non vi preoccupate, siamo brava gente. Ecco, vediamo tutto. Entrate. Oh, siete troppo gentili, mia signore. Veramente troppo. Trattimo. Senti che è netta fresca che c'è. Ah. Eccoli, vengono per farti cacare, mio re. Un, due, tre, bella. Ah, vi ho visti, vi siete mossi. Ma dubito che questi coglioni ci riescano. Buonasera a tutti ragazzi, buonasera. È un piacere per me essere ospite qui. Ma io sono qui. Sono solo. Per far cacare questo re. Oddio, mamma. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. Oddio, come devo cacare, mamma mia, Dio. Sì, io lo dico io, ma sono dei coglioni, non ce la faranno mai. Teste di cazzo. Voi dovreste far cacare il re. Ma non è cazzo vostro, io lo so già. Siete venuti qui solo a rompere i coglioni. Andate a fare in culo. Io non vi voglio. Ma stai zitto. Ma cosa ne sai tu? Si vede che non hai visto le mie supposte. Sono le migliori di tutto il Medio Oriente. Guarda quanto cazzo è lunga la mia supposta. Ma ti ficchi questo in culo? Oh mio Dio. Oddio. Oh cazzo, la violenza no, per favore. Sto arrivando, aspettami. Non ti muovere, capivo? Sto arrivando, ecco. Ci sono quasi. Se le mie ginocchia non cedono... Sono da te. Ce l'ho fatta. Le mie ginocchia hanno resistito. Let's go. Oh Dio, guarda quanto non cago. Saranno almeno mille anni. Oddio, mamma mia. Potere supremo della supposta. E adesso facciamo sul serio, mio caro amico. È ora di cagare. Spingi. Spingi. Ma che cazzo succede qua? Oddio, via. Vieni qua, bella. Dai, dai, pozzo. Dammi una mano, porca... Sì. Continua così. Spingi, gaff. Oh, sono cento mila anni che non cago, porca puttana. Oh, continua. No. Oh, oh. No! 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 Grazie a tutti.